mamma mia porco 2 dai bello andiamo andiamo regà via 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 oh che cazzo oh dio la skin dello chef l'hanno messa no regà bastianic la cucino la cucino la cucino la cucino le prime ranked regà le prime ranked si allora non perdiamo i punti allora non si può andare sotto i punti anche se muori non andiamo sotto lo zero capito regà adesso non perdiamo niente faccio un esempio se tu entri e paghi 70 punti per entrare in partita ok e tu guadagni i punti vincendo se tu li perdi quando muori perdi dei punti ma? oh c'è bacato 155esimo posto a me mi ha dato primo posto a me primo oh è partita è partita si si guarda là ve la cucino io oh 30 de pingu overlook sciagallo sciagallo qua quale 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 dove dove non vedo il punto però la lagghicchia vabbè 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 andiamo là andiamo là no no forse là non lagga più al centro non andiamo a fare dal centro per lagga ma è un team figo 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 andiamo sopra si si andiamo sopra andiamo sopra chiudi un team distrutto uno non mi fa mettere che cazzo no no mi ma regà mi stanno a menà mi stanno a menà ma perché ciao perché mi ha levato la pistola distrutto gli ho dato un colpo eh sotto qua sotto qua sotto qua ve l'ho pingato si si ti gioco quanti Mario? c'è gente dentro c'è gente dentro uno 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 mi hanno fatto con cecchino cazzo mi dicevano che non mi ha shottato partì un'altra terra un'altra terra un'altra terra laccato qua last one dovrebbe essere qua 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 nice ti wipe ti wipe eh mi serve adesso ma mi frame lagga un pochettino si qua fa schifo fidatevi qua fa schifo non veni qua usciamo su questa zona andiamo verso destra però rega fidatevi perché lagga meno aspetta qua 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 tu team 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 arrivo ma fatta a terra fatto uno fatto uno fatti due tappate tappate buono buono oh gen dello shop portatila si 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 è sopra oh non mi si blocca mi sparano da me c'è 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 Guarda me, guarda me, guarda, si scadono da me Venite, venite davanti a me Qua qua, ce lo ho qua eh Ho fatto uno qua Ho fatto uno qua Davanti Ho fatto uno qua C'è un altro forse Sopra, sopra, sopra Morto, morto, morto L'ho fatto, uno l'ho fatto Non ho fatto Fatto E uno qua da me, uno qua da me, uno qua da me, close E' sopra, sopra Vado io, vado io Sparate a caso, sparate a caso, sparate a caso Mamma mia Flyer, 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 flyer Che bello però, Ragnar Bello, cazzo, regà, non è male, eh I colori mi piacciono un bot, Ragnar Ma, regà, io la cosa più bella È feeling mouse e tastiera, vi giuro su Dio È troppo più bello, regà Cioè, ecco Come se laghi meno Sì, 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 sì Eh, lo faccio a destra, dai Eh, gente qua, sinistra, sinistra, sinistra Prello, abbi, busciate Sinistra vostra, ecco, ecco, li vedete Uno close a destra, uno è entrato qui Neido, neido, neido Terra, terra, terra Ho fatto, ho fatto uno qua Mi resto io Uno qua, forse si resta, si resta, si resta, prello Nice Fai, capisci Uno l'ho fatto, eh È sopra, è sopra, è sopra Aspetta, forse è qua dentro È sopra, è sopra di me Ah, un call Bene, va? Eh, sale sopra Va sopra È sceso Va sotto, è sceso Arrivano dei nemici Fire Manca l'altro? L'hai finito proprio? L'altro è sceso, eh Dieci secondi per brelone Ah, cazzo, peccato È ancora corrente che siamo Sì, sì, è ancora lì, ragà È sotto, sotto Saldi attivi I prezzi delle stazioni di acquisto sono ridotti Dai, bello Nice, nice C'è Saliamo qua, cappellona, cappellona Cominciamo, non c'è più rientro tra un po' No, ancora c'è Ancora c'è Possiamo prendere i saldi sopra Se saliamo su prendiamo il coso C'è un bomb, eh, se lo volete In cazzo Flyer, flyer Se non c'è nessuno da voi Ci siete? Sì Speriamo 3, 2, 1 Tra un colpo, forse, forse Eh, vi tiro uno a B Bello, bello, bello Sto a seri sul cappellone qua, sul casone, eh C'è uno qua sul casone Sono morto, forse No, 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 non sei morto Sto sparando, sto sparando Nice Un minuto, eh, un minuto per respawn, raga C'è gente sotto, me sa, eh Sopra di me, sopra di me Sopra qua Ma quanto un penna st'arma Destro uno, destro Ho cercato il tipo a terra Nice, nice, nice Sopra uno Uno qua Eh, vi lascio qua i golpi qua Aspetta Guerra, a sinistra Sì, sì, al ping, però Uno qua sopra, due sopra di noi Sopra di noi, tre L'arma fa cagare da lontano Vanno verso i cimiteri Mi mirano, mi mirano, eh Non è qua, forse Sotto, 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 sì, sì A sinistra, però Mamma mia, bro, ti giuro È troppo più reattivo Masso in keyboard, però Mamma mia Arrivo Cos'è l'altro Andiamo in safe Sì, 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 sì Sì, sì, sì Spago su Pure il parkour, c'è Assurdo Qua, qua, giù Dentro sta torretta Ve l'ho pingati, eh Dietro a noi Qui Porco due Dietro in odio Noi, noi, noi Noi, noi, noi Noi, noi, noi Noi, noi, noi Noi, siamo venuti Confermato Forse vanno pushare Quelli da da destra No, andiamo pure sta qua Ricontrollo dietro Se c'è qualcuno Non avvio Sì, sì, sì Sempre quelli 3v3, 3v3, eh Facciamo un botto di punti Se vinciamo, eh Ha se andato malissimo C'è un'altra di s. lag a sinistra, eh C'è un'altra di s. lag a sinistra È sotto, è sotto Qua ci corso È sotto, è sotto Scendo un attimo Scendo io, scendo io Dov'è? Ping, ping, ping Tutte due lì Non c'è la maschera, non c'è la maschera Aspetta, aspetta È arrivato È entrato Morto, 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 morto Cazzo GG Buono, buono, buono Eh, qua ancora non perdiamo i punti Quindi ne facciamo tanti Ah, abbiamo preso puri No, regà Abbiamo fatto puri bonus Ho preso 1100 punti rank, bro Ma io pure 1500 Che schienano, dico Che schienano, dico Che ho fr Lazarus Perché ho fr God Grazie a tutti.